Presidente Bruniera, oggi si festeggiano i 13 anni della Casatella DOP, uno dei formaggi simbolo della provincia di Treviso. Sì, sono passati ormai 13 anni, sembra ieri la prima volta quando abbiamo avuto questa riconoscenza. Beh, diciamo che è stata fatica perché siamo partiti, ci ha avuto 10 anni per avere la denominazione di origine protetta, 10 anni partendo dalla provincia, la regione, poi lo Stato italiano, per poi approdare l'Europa. È stato bravo Bernardi, quel gruppo di quei tempi, che ha avuto l'intuizione che questo prodotto era un prodotto tipico di questo territorio, casatella trevisana. Una casatella parte da casada, da un formaggio fatto in casa dei tempi, però nel tempo, farlo diventare DOP, è stato migliorato, ma migliorato solo nella tecnica di lavorazione, perché è un prodotto fatto latte, caglio e sale, punto a capo. Assessore Caner, quanto importante è dal punto di vista turistico avere in Veneto, in provincia di Treviso, queste eccellenze enogastronomiche? Direi che avere prodotti come la Casatella DOP è fondamentale perché un dato consolidato ci dice che circa il 25% dei turisti internazionali si muove anche con una richiesta che è quella del bere e del mangiare bene, quindi una richiesta culinaria. Questo perché i turisti vogliono vivere un'esperienza che è anche l'esperienza del buon cibo e del buon bere, e quindi per noi è un aspetto fondamentale che si aggiunge a tutto ciò che questa regione può offrire in termini di arte, di cultura, di patrimonio anche naturalistico. E la Casatella si aggiunge a tantissimi altri prodotti DOP e IGP che noi abbiamo nel nostro territorio, o DOC e DOCG se parliamo di vino, e quindi vogliamo continuare a valorizzarli perché siano un punto di eccellenza della nostra regione, anche perché ricordiamo questa Casatella è fatta con latte veneto e quindi noi siamo qui anche per difendere il Made in Veneto e il Made in Italy. Terenzio Borca, presidente di Aprola, 13 anni di Casatella DOP, il che significa anche 13 anni di un ottimo latte a servizio di questo formaggio. Da una semplice intuizione dei nostri collaboratori siamo arrivati a questo. Aprola è questo, Aprola è i produttori di latte che si mettono diciamo così, a difesa della filiera. La Casatella è la difesa della nostra filiera, solo trevigiana, ma Aprola lavora nel comparto. Aprola sono appunto questa gente che ha deciso che il nostro territorio è una specie di scrigno dei tesori, non solo Casatella, ma tutti gli altri prodotti, tutte le altre varietà di produzioni che stanno dando sempre di più un valore al nostro territorio. Come dicevo prima, 13 anni di Casatella dà l'idea di quanto possa essere importante un'idea che appunto è partita da Aprola e che adesso ha i risultati che ha, sempre una maggior visibilità, ancora l'unica DOP nazionale di formaggi a pasta molle e è fatta solamente con latte della provincia di Treviso. Questo ti fa capire quanto sia importante la qualità per il nostro territorio. Noi siamo la nicchia, noi eravamo un luogo di esportazione di latte, siamo diventati un luogo di importazione di materia prima, perché i nostri caseifici tutti quanti si sono messi a produrre qualità. Treviso è diventata proprio una fucina di qualità, con tutte le tipicità. Se pensiamo che abbiamo 5 DOP, questo dà l'idea di quanto la qualità sia proprio nel DNA dei produttori di Treviso. Un'eccellenza del nostro territorio che appunto diventa il portabandiera della nostra città da un punto di vista enogastronomico nel mondo, perché tutti apprezzano questo prodotto, lo inseriscono nelle ricette e quando vengono a gustarlo nella nostra città vivono un'emozione che è data da una città meravigliosa pronta ad accogliere, da dei piatti tipici fatti con dei prodotti di altissima qualità. Abbiamo sentito il processo per la realizzazione di questi prodotti e questo non è semplicemente un lavoro, ma è davvero un'emozione che viene trasmessa a tutti coloro che vogliono godere delle bellezze trevigiane, tra cui appunto la Casatella DOP.